Alleluia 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 Nel nome del Padre e del Fitto e dello Spirito Santo la pace e la carità e la fede da parte di Dio Padre e del Signore nostro Gesù Cristo sia con tutti voi Fratelli e sorelle, in questo giorno in cui celebriamo la festa di San Tommaso d'Aquino ricordiamo pure che ogni cristiano è un peccatore pentito e perdonato per questo invochiamo all'inizio di questa celebrazione cristica la grazia del prego Confesso a Dio Onipotente e a voi fratelli che ho morto peccato in pensieri, parole, opere e confessioni per mia colpa, mia colpa, mia bellissima colpa e subito la beata semprevergene mia gli angeli santi e voi fratelli di pregare a pregare il Signore e il mio nostro Dio Onipotente Dio Onipotente abbia misericordia di noi perdono i nostri peccati e ci conduca la vita eterna Dio Onipotente abbia misericordia di noi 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 e pace in terra ai uomini di nuova volontà Noi chiudiamo